classifica finale sanremo 2022 25esimo tananai sesso occasionale 24esimo anamena 200.000 ore 23esimo giusy ferreri miele 22esimo le vibrazioni tantissimo 21esimo human ora è qui ventesimo 19esimo giovanni truppi tuo padre mia madre lucia 18esimo iva zanicchi voglio amarti 17esimo rcomi insuperabile sedicesimo dito nella piaga il rettore chimica quindicesimo noemi ti amo non lo so dire quattordicesimo achille lauro future in harlem gospel choir con domenica tredicesimo h7 perfetta così dodicesimo fabrizio moro sei tu undicesimo matteo romano virale decimo michele bravi inverno dei fiori nona posizione darjen d'amico dove si balla ottavo massimo ragneri lettera di là dal mare settimo la rappresentante di lista ciao ciao sesto emma ogni volta è così quinta posizione san giovanni farfalle quarto irama ovunque sarai terzo gianni morandi apri tutte le porte secondo elisa o forse sei tu a vincere il festival di sanremo 2022 mahmood e blanco brividi grazie